Cerchi storie, amico! Ma vuoi proprio che ti spacco la testa? Menga, fatti sotto! Ma vuoi proprio che ti spacco la testa? Che cibo per i vermi, amico! Menga, fatti sotto! Oh, vieni da papà picciotto! Menga, fatti sotto! Che cerchi storie, amico! Che cibo per i vermi, amico! Oh, vieni da papà picciotto! No, e bambio che ti spacco la testa? Che cibo per i vermi... ... ... Grazie a tutti. Grazie a tutti.